Non vedo l'ora che Alberto l'ho visto Buongiorno, buonasera, oggi vediamo l'espressione non vedo l'ora Allora, oggi non vedevo l'ora di vedere l'espressione non vedo l'ora Cosa vuol dire? Non vedo l'ora di andare dalla parrucchiera perché come vedete mi stanno crescendo i capelli bianchi Giusto? Non vedo l'ora vuol dire ho voglia, che ho voglia ad andare perché in queste condizioni non si sta bene Avendo la testa tutto in disordine Non vedo l'ora è una di quelle espressioni da imparare così Significa avere voglia come in spagnolo tengo ganas o in inglese I can't wait In francese j'ai envie Vediamo qualche esempio è molto molto semplice è solo da ascoltare molte volte Non vedo l'ora di andare a mangiare poiché ho molta fame Non vedo l'ora di andare a mangiare e fare una serata con le amiche Non vedo l'ora che venga giovedì perché così vado a giocare con le amiche a Tombola Giusto! E io non vedo l'ora di vedere la nonna vincere 2 milioni di euro a Tombola No ma che giochiamo con 10 centesimi Eh però non vedo l'ora di vedere tra 40 anni se vinci tutte le volte No non ci arriva mille Allora non vedo l'ora che la nonna compie 100 anni Io sarei contenta ma sono sicura di non arrivarci Commettiamo Commettiamo! Non vedo l'ora di compiere 100 anni Ecco se compie 100 anni non vedo l'ora di ricevere la vincita della scommessa che saranno 100 euro Ecco! Forse saranno 100 euro Forse come forse! 100 euro! Troppo! 1 euro anno! Ah forse! Non vedo l'ora di festeggiare l'anno nuovo Non vedo l'ora di fare il Natale tutti assieme Vediamo con le altre persone come si coniuga Tu non vedi l'ora di giocare a calcio Poi Marco non vede l'ora di bere il caffè con la nonna Poi noi non vediamo l'ora di andare a dormire Voi non vedete l'ora di imparare questa espressione E loro non vedono l'ora di andare a giocare a bowling Non so qual'è il bowling? Non so qual'è il bowling?